Apriamo la stagione con una grandinata, non è un bel presagio, veramente siamo, cioè, più che stanchi, siamo inermi di fronte a delle calamità che non possiamo né prevedere e neanche gestire. 30 minuti di tempesta di ghiaccio. Erano le 9 del mattino quando una grandinata ha colpito diverse zone del Trevigiano, da Volpago del Montello a Montebelluna, Ponzano Veneto e Povegliano, zona questa con la più alta superficie agricola coltivata frutta fresca della provincia di Treviso. La grandine cosa fa? Arriva e meccanicamente dirada i fiori li fa cadere a terra. Possiamo avere un danno diretto con i fiori che cadono a terra e se ne vedono anche qua, fiori caduti a terra, a parte i rami di potatura, però se guardi ce ne sono parecchi fiori caduti a terra e questi qua sono frutticini persi. Danneggiati circa il 30% dei fiori di nettarine appena sbocciati, ma i danni della grandine potrebbero presentarsi anche con il passare del tempo. Poi ci sarà un danno indiretto dovuto all'azione meccanica della grandine che ha colpito direttamente il fiore e questo qua lo potremo vedere successivamente durante lo sviluppo del frutto. Danni evidenti anche nelle coltivazioni di kiwi, produzione che interessa più di 300 ettari della zona pedemontana. Dopo questa grandine, su circa 100 gemme di frutto, infatti, una quindicina risultano danneggiate. Questa è la gemma che non c'è più stata tolta, ma qual è il problema più grosso? Che la grandine sul legno del kiwi fa delle microlesioni e queste microlesioni poi sono praticamente le porte aperte per le batteriosi. E se ci spostiamo più a sud, a Ponzano Veneto, i possibili danni della grandine combinati agli abbassamenti delle temperature dei prossimi giorni potrebbero mettere a repentaglio l'intera coltivazione di kiwi. Con questa grandinata molto probabilmente nelle colline avrà fatto un po' di neve e questo complica un abbassamento di temperature nei prossimi giorni. Se questo avviene, le gemme che sono germogliate si seccano e dunque potrebbe essere anche un totale danno al 100% della produzione.